La Grecia è un banchetto segreto, una festa di delizie nascoste. Ogni stagione ha qualcosa di speciale e nessun posto è mai uguale a un altro. La Grecia è in estate. Il lusso della semplicità delizia i sensi e si svela ai ritmi umani. Il vero lusso non si compra. Il mare ha i suoi segreti in attesa di essere esplorati. Quindi spiega le vele. Questo è il tuo viaggio. Questa è la tua storia. Il mistero è il pepe della vita. Sotto cento sfumature di blu, antiche città e marinai. Il regno nascosto di Poseidone. La Grecia è in autunno. La generosità infinita della natura. I frutti della terra. I raccolti scandiscono i ritmi dell'anno. Lavoro e amore vanno mano nella mano. Strade del vino in Grecia. Annate di vini, rare e meravigliose. Azione e avventura. Su pendici di montagne, su torrenti selvaggi, lungo itinerari nei boschi. Vivi un momento in cui fremi di vita. Ci ritroviamo in azione, ma anche nella tranquillità. Posti magici, antiche abitudini, guariscono e ringiovaniscono il corpo e l'anima. La rivelazione ti riempie lo spirito e ti fa librare nella pace e nella gioia. La Grecia in inverno. Alza lo sguardo alle colline. Scopri l'incantesimo delle montagne. Il silenzio delle cime. Tremilla villaggi costellano questi luoghi. Sulla scalata tra la terra e il cielo, pietre miliari sul nostro cammino. Una creazione umana. Ognuna è unica. Ad ogni passo, l'intramontabile saluto. Eh, benvenuto amico! Grecia. Una destinazione ideale per incontrare persone e scambiarsi idee. La Grecia in primavera. Itinerari di scoperte di delizia tracciano il cuore della Grecia e sul cammino, gioia per i sensi. Miglia e miglia di ricordi. Il viaggio è la gioia. I piaceri della tavola. Ricette locali. Segreti locali. Qui, le storie del giorno si dispiegano e tutti i sensi si uniscono. Il ricordo di un pasto può durare un'eternità. La festa ci unisce per ballare, per cantare, per celebrare la gioia della compagnia. Il miracolo della vita. Questa è la nostra Grecia. Vieni a condividerla con noi. Vieni a condividi. Grazie a tutti.